Ho un palladolomino, è finito il gioco, rotto il... Signore, per favore, mi dia... mi dia retta un secondo Perché non mi... Perché non mi dia ancora? Oh mio Dio, mi guarda! È un'anomalia! Vuoi il numero? Eh? Ah? Ah! Siete inquietanti da morì, fratello Inquietanti da morì Ah! Siamo in una stazione della metro Ed è subito giù giù su Kaisen Allora È un gioco dove non c'è nessuna cazzo di trama Ed è solamente... Jobscare! Del cazzo di merda Ha capito? Quindi direi che è perfetto Uscita 8, exit 8 sarebbe Deguchi in giapponese Se vi può interessare Ah, c'è qualcuno, vabbè Vabbè, ma quando ci sono le persone è sempre un posto sicuro, no? Che dovrebbe mai succedere? Ci stanno gli altri Quando ci sta nessuno, che è un problema Buonasera Oh mio Dio, ma è sempre lui? Oh mio Dio, scusi signore? Signore, ma si è perso anche lei? Si è perso anche lei? Scusi, scusi Si è perso anche lei? E vedo che fa sempre lo stesso giro Ci incontriamo di nuovo Ho un palladolumino È finito il gioco Rottor Messa sul tapirulan Ma che è? Signore, per favore Mi dia retta un secondo Perché non mi... Perché non mi calcola? Vai, vai Libero, libero Se devi ricordare ogni singola cosa E notare le differenze Di arrivare all'uscita 8 Se sbagli, se azzera Ma in che... Ma davvero? Come devo... Ma che è? Ma che forta, davvero? Ah, don't overlook any anomalies If you find anomalies Turn around immediately If you don't find anomalies Do not turn back Go out from X8 Ah, ok Quindi se è, vado avanti Se no torno indietro Allora, il signore è sempre lui Vabbè, allora qua c'è un coso del dentista Qua c'è Arubaido New open dei cani Dog saloon Una cosa... Non so che è Anche a piede matti Make up artist Move FF Gli occhi Security camera in operation Anche le porte Le maniglie delle porte Boh, io vado avanti allora Ok Numero 1 Cosa... Questo è uguale Questo uguale Andiamo avanti, no? Oh, livello 2 Ok Fuck Quindi ora devo tornare indietro Direi che... Direi che devo tornare indietro Il signore... C'è un problema? Non nota tutti questi... Meravigliosi Devo tornare indietro, ok Oh, numero 3 Ok, ho capito Ho capito il gioco Ho capito il gioco Il signore è tutto a posto Perfetto I cartelli sembrano proprio questi A me sembra tutto giusto Buonasera Sempre lei, eh Passati qua A destra A destra Grazie A destra Ah, abbiamo fatto camminare Sua riga gialla Oddio che bello Oddio che bello, sì Che soddisfazione, cazzo Che soddisfazione Ha perso la riga gialla Vaffa culo Mi sembra tutto uguale Il numero 4 Ce l'abbiamo 5 Let's go Ok Anche qui mi sembra tutto qua Questo comunque pare vizio È giusto questo? Vado avanti, raga Mi sembra... Mi sembra... Concurso ce l'ha scritto Oddio, non è che magari era sbagliata Oh shit Cazzo Ho sbagliato Oh mio Dio Oh mio Dio, mi guarda Mi sta guardando È un'anomalia Vuoi il numero? Eh? Ah? Ciao baby Ehi Dove va? Posso aiutarla in qualche modo? Eh, questo è il suo modo di rimorchiare? Fissarmi in questo modo? Anzia, raga Anziella Vattene, vaffanculo Numero 1 A noi due, pezzo di merda Vediamo un passato Dobbiamo tornare dietro anche sto giro, eh? No, adesso non mi considera più È proprio un maschio toxic Alpha Del patriarcato Prima mi fa credere che mi ama Poi no Oddio, ride Oddio, ride Quel sorriso Quel maledetto sorriso, cazzo Sta ridendo Zio Pera, corri Corri Amamalo, amamalo, corre Almeno lui è felice, vaffanculo Che cazzo corre? Fa di fretta? Scusi, ha tempo da dedicare al nostro signore Gesù Cristo? Sono una piccola donazio Non aveva tempo Dovevo scappare Ma stai scherzando? Cioè, dovevo tornare indietro subito? Ma questo è proprio un bastardo, guarda Aspetta, wait Questo non c'era Io me ne torno indietro Pazzi di merda, io me ne torno indietro Uno Sì, stronzi, sì Però, cioè, fino adesso io l'ho fatto L'ho guardato negli occhi Io ho rotto il cazzo tutto il tempo E non mi è successo niente Io mo scappo da sto pezzo de' merda Ma che c'aveva in faccia? A me mi fa paura un sacco sto tizio Mi giuro, comincia a farmi paura, cazzo Vabbè, vabbè Ma quando ci sono le persone È sempre un posto sicuro, no? Sì, pe, le, buon mambo, io Mi sono messo aggirata È tipo firma, capito? Prego, prego, passi, passi, passi Non voglio assolutamente ostriere il suo passaggio Lui? Direi di tornare indietro? Oddio, lui che mi si ferma qua ogni volta Mi fa veramente ansia Cinque Piano cinque Non lo, non lo overlookerò mai più Non lo guarderò mai più negli occhi Manca una porta Manca una porta Ok Qui le porte ci sono, ci sono Io aspetto che passa Perché lui mi fa troppa paura Che poster? Che, che manca, che cosa? Sono giganti È vero, merda, sono giganti Sette È tutto così strano, cazzo Ok, il cane è a posto Il dottor Smile, tutto bene Vado avanti Oh shit La maniglia La maniglia Torniamo subito indietro, cazzo Otto Uscita Otto Ci siamo, cazzo, ci siamo Non torniamo nelle telecamere? Il signore? Il signore non mi rompe i coglioni? Non so perché, ma Credo proprio che non Credo proprio che non Non succederà qualcosa di bello Non so perché Ok Gli occhi si muovono, merda Gli ho visti muoversi Eh, sì, pezzi di merda Io torno indietro, bastardi Ehi, ma è sempre Otto Che cazzo è quella sagometta là? Ma non si può uscire Non può entrare Signore c'è uno che mi segue Scappi, scappi, cazzo, scappi Le botole sul soffizio sono sempre state Sembra regolare Sembra regolare No, regà Calmi un attimo, in che senso E' tornata a lui c'è A lui sono attivi i capelli, però Ma non è possibile uscire da questo cazzo Telecamera, telecamera, telecamera È tutto giusto Oddio Messe a dire che sto a uscire È l'uscita La luce Go out from exit 8 Ce l'ho fatta Vabbè ma è una cazzata Vabbè ma perché siamo stati troppo forti Cioè praticamente ogni volta che sbaglio Ma perché io in realtà citto In realtà citto perché voi mi dite Quello che succede Io sarei andata avanti con il buio Capito? Sarebbe successo sicuramente qualcosa Per dire Ci sono altre anomalie che non ho visto Ci sono un botto di anomalie che non ho visto Quindi cioè Se volete si può continuare Ah ok Ok Quindi ci sono altre 17 varianti Una volta che vedi tutte le anomalie Allora hai finito definitivamente il gioco E maniglia a posto Scappa merda Scappa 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 Primo piano Andato Ma lui è più alto? Mi sembra più alto l'uomo Oddio mi sembra eccessivamente alto l'uomo Ma è alto che cazzo Sì due Vedi ho già trovato due anomalie diverse in più Oh merda Che cazzo sarebbero La versione maschile delle gemelline di Shining E gli vado in faccia? Sono in fresco di zona Già lo sai Mi fissano Seguo solo sciva fratello Siete inquietanti da morire fratello Inquietanti da morire Si appena Ma sei matto fratello Sì Direi di no Direi che ce ne andiamo Quante? 14 14 anomalie ancora mancano Dio rega c'è la porta so chiusa C'è una persona No frate che me ne va Mi fai entrare Non puoi entrare Entra Siamo al sesto Siamo al sesto rega Siamo al sesto Non so mai cosa aspettarmi Capito? Cioè è fantastico Questa cosa è fantastica Sottosopra Via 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 Sottosopra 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 Sette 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 No col cazzo No col cazzo Ma che sei matto? Ma che sei matto? Lo sta uscendo il tipo Dov'è il tipo? Non c'è Mi bisogna tornare in DL Ma è già passato? Vabbè andiamo avanti Ma sei buggato secondo me È infatti zero Che vuol dire? Questo? Ciao Ciao Io non noto nulla di differente Sinceramente No Che cazzo D'anomalia è questa? No vabbè questa Vabbè io ce vado Frate Comunque credo che Quando ritorno indietro Lui mi dà Per buono Che io abbia trovato L'anomalia Quindi capace Che magari per caso E se ne va E sguiscia via Sette anomalie Sette anomalie Sette anomalie Perché se no ogni volta Mi dà Moda per cattivo Cinque anomalie Devo muovermi cazzo Che quando fa così Mi viene incontro Ma ammazza Quattro anomalie Quattro anomalie La telecamera è rossa Madonna ragazzi Stiamo a fa' tutti Tutti cazzo Tutti madonna Ci sono delle cazzo Di facce Si opera Sono rimaste Due anomalie Ragazzi Due Sono quelle Di anomalie Più difficili Perché pure prima Pensavamo di Che fosse tutto ok Invece non era un cazzo ok Ma non c'eravamo accorti Che ci fosse questa anomalia Possiamo provare A scularla E andare indietro E tornare indietro Tanto ci frega un cazzo C'era qualcosa Abbiamo azzeccato L'anomalia a caso Ce ne manca una Ce ne manca una Ora la scritta sopra Sul soffitto Turn back Turn back Turn back Turn back Find all anomalies Abbiamo sbloccato La cibi Menti Si All anomalies found Thank you for using Another girl Abbiamo trovato Tutte le anomalie Let's go Let's go Cazzo fenomeni Finito Finito Abbiamo finito Il gioco Abbiamo trovato Tutte le anomalie E l'abbiamo finito Tre volte Praticamente GG guys Bravi Anche grazie a voi L'ho finito Caruccetto Dai Caruccetto Grazie a voi Grazie a voi